piccolo blu e piccolo giallo questo è piccolo blu eccolo a casa con mamma blu e papà blu piccolo blu ha molti amici ma il suo miglior amico è piccolo giallo che abita nella casa di fronte come si divertono a giocare a nascondersi e al giro tondo in classe devono stare fermi e composti ma dopo la scuola corrono e saltano un giorno mamma blu disse io devo uscire tu aspettami a casa ma piccolo blu voleva giocare con piccolo giallo e andò a cercarlo nella casa di fronte purtroppo la casa era vuota dove era piccolo giallo? lo cercò di qua lo cercò di là lo cercò dappertutto finché improvvisamente girato l'angolo eccolo felicemente si abbracciarono e si abbracciarono così forte che diventarono verdi poi andarono a giocare nel parco scavarono un tunnel rincorsero piccolo arancio e si arrampicarono su una montagna quando furono stanchi andarono a casa ma papà e mamma blu dissero tu non sei il nostro piccolo blu tu sei verde e papà e mamma giallo dissero tu non sei il nostro piccolo giallo tu sei verde piccolo blu e piccolo giallo erano molto tristi versarono grosse lacrime gialle e blu e piansero e piansero finché non furono che lacrime infine si ricomposero e dissero ci crederanno ora? mamma blu e papà blu furono felici di rivedere il loro piccolo blu lo baciarono e l'abbracciarono e abbracciarono anche piccolo giallo ma ecco che nell'abbraccio diventarono verdi ah ora capirono cos'era successo e corsero alla casa di fronte per portare la buona notizia tutti si abbracciarono con gioia e i bambini giocarono fino all'ora di cena fine e i bambini giocarono e i bambini giocarono e i bambini giocarono